Giovani, giovanissimi e rischi del web. Approdato anche a Bassano il tir della Polizia di Stato per aiutare studenti di medie e superiori ad affrontare i pericoli che si incontrano online e sui social, guidati dagli esperti della Polizia Postale. E la pandemia ha acuito le criticità. I rischi si sono un po' accentuati, il lockdown, le chiusure in casa, la didattica a distanza, la sovraesposizione di questi minori alla rete internet, che è un bene sotto tanti aspetti, però ha comportato che passando più ore il rischio di poter venire avvicinati da persone che non hanno intenzioni serie o culturali, ma hanno solamente intenzione di ottenere, carpirne la fiducia e dopo magari ottenere anche immagini proibite, immagini magari in abiti succinti o comunque vietate, è un rischio reale. Noi abbiamo registrato negli ultimi 2 anni degli aumenti importanti su questa materia, quindi questo loro dobbiamo dire. Nonostante la pratica, sono proprio i diretti interessati che confessano di avere dubbi e timori sull'utilizzo del web. Credo che ci siano molti dubbi, appunto perché magari quando succedono tipo hackeraggi non sappiamo magari come comportarci e quindi così abbiamo più informazioni. Quali sono le tue preoccupazioni maggiori, per esempio? Hackeraggi al computer, cioè quindi che ti rubano i dati. Questa è la mia preoccupazione principale. Mi fa un po' paura avere a che fare con cose così grandi, però comunque pian piano nel tempo si impara a averne a che fare. La mia paura sarebbe più che altro che se non si sta tanto attenti a volte ci può anche essere il rischio di avere l'identità rubata. Se non si sta molto attenti, qualcuno può persino rubare l'identità. Fondamentale il rapporto scuola e famiglia, soprattutto in un'età così delicata, come ha confermato la provveditrice agli studi di Vicenza, Nicoletta Morbioli. L'importanza è di educare i ragazzi all'uso consapevole dei social e a dire ai genitori o agli insegnanti se ci sono dei comportamenti che loro hanno visto che sono pericolosi. Secondo me sarebbe importante che ogni istituto avesse anche la possibilità di fare questo intervento con i genitori.